C'è chi ti promette la luna, chi ti promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est. Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com. Un cordiale saluto gentili amici e amiche, benvenuti all'ascolto per quanto riguarda questa edizione del mattino di friulitv.net. Sono riprese questa mattina all'alba le ricerche della 57enne di Montereale Valcellina dispersa da lunedì a Barcis. Sul posto pochi minuti fa è arrivato anche l'elicottero dei Vigili del Fuoco Drago partito da Venezia. È stato raggiunto l'obiettivo minimo dell'offerta di sparcasse sulle azioni Civibank. Lo rende noto lo stesso Istituto di Credito Alto Atesino. La partecipazione complessiva delle azioni già detenute da sparcasse e dalle azioni portate in adesione all'OPA sulle azioni ammonta al 46,33%. Finora è stato portato in adesione il 29,24% delle azioni Civibank. Sabato 30 e domenica 1 maggio Palazzo Coronini Kronberg a Gorizia resterà chiuso per consentire l'allestimento della nuova mostra Nihon Fuzokue, mode e luoghi nelle immagini del Giappone Edo-Mei, la collezione Coronini Kronberg di Gorizia, che sarà aperta al pubblico da sabato 7 maggio. Venerdì 29 aprile alle 17 nella corte di Palazzo Caselli a Udine verrà presentata la recente donazione di Elide Carla Papucci dedicata al marito Gilberto Barburini. Le 15 opere di arte grafica del Novecento che costituiscono il lascito all'Università di Udine sono state realizzate dai grandi artisti italiani ed internazionali, tra cui Eric Eckel, Alberto Magnelli, tanto per citarne alcuni. I maestri di sci sono un tassello importante della promozione turistica del Friuli Venezia Giulia. È il concetto espresso dal governatore Massimiliano Fedriga in occasione della consegna a Trieste dei diplomi di maestro di sci alpino e di snowboard per i corsi di formazione FVG 2021-22 tenutesi a Trieste nel Palazzo della Regione. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione del mattino. Ulteriori news sul nostro sito friulitv.net. Grazie per la visione e l'ascolto e non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.